la tua voglia di essere nuova ho ritrovato nei tuoi occhi chiari il desiderio di lavorare ancora per i maestri ho ritrovato le loro parole dolce e lontane che ho avuto sempre nel cuore il tempo mi si era chiuso fino a che non sei giunta e ora che non speravo più la vita mi ha regalato la tua voglia di essere nuova che mi è sbocciata tra le dita come un fiore della fatica